Modificare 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 Coraggioso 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 Riempire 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 Cucina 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 Dado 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 Contro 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 Buco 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 Lavaggio Piangere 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 Veloce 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 Buco E Buco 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 Contro. Contro. Buco. Buco. Lavaggio. Lavaggio. Piangere. Piangere. Veloce. Veloce. Lezione. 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 Ufficiale. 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 Notare. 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 All'uno. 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 Molto. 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 Basso. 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 Parlare. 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 Su. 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 Ridere. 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 Insieme. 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 Lezione. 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 Ufficiale. Ufficiale. Notare. Notare. All'uno. All'uno. Molto. Molto. Basso. Basso. Parlare. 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 Su. Su. Ridere. Ridere. Insieme. Insieme. Inviare. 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 Unela. Unela. Mela Borsa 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 Insegnante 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 Turno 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 Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Figlia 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 Moneta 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 Volpe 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 Inviare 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 Mela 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 Borsa Borsa Insegnante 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 Pazzo. Figlia. Figlia. Moneta. Moneta. Volpe. Volpe. Dipingere. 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 Pallavolo. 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 Figlio. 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 Verdura. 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 Dispessore. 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 Orecchio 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 Correre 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 Prima colazione Orgoglio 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 Dipingere Dipingere Pallavolo Pallavolo Figlio Figlio Verdura Verdura Di spessore Di spessore Di spessore Di Orecchio Orecchio Correre Correre Prima colazione Prima colazione Orgoglio Orgoglio Squillare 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 Pasto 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 DARE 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 Capire. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Bene. bene copia contanti contare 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 posta posta squillare squillare pasto pasto dare dare capire tempo meteorologico tempo meteorologico bene bene copia copia posta contanti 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 contare contare posta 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 nonno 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 contare corpo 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 dire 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 volare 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 trasportare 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 Sparco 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 Uovo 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 Odiare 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Viaggio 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 Nonno Nonno Corpo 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 Dire Dire Volare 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 Trasportare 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 Uovo Uovo Odiare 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Viaggio Viaggio Corpo Preoccupazione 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 corto friggere a buon mercato a buon mercato a buon mercato muscolo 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 verde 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 spiacente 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 pane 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 farfalla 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 forte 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 preoccupazione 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 corto corto friggere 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato muscolo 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 verde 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 spiacente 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 sosp hacked pence spiacente spiacente patente spiacente spiacente colla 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 venire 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 sandwich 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 fiore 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 serratura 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 caramella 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 aquila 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 caramella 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 Sorriso, sorridere. Infermiera. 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 Colla. Colla. Venire. Venire. Sandwich. Sandwich. Fiore. Fiore. Serratura. Serratura. Caramella. Caramella. Aquila. Aquila. Rompere. Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Infermiera. Infermiera. Sofio. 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 Acqua. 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 Punto. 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 Lode. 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 Umano. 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 Leggere. Scarpe. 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 Trova. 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 Programma. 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 Pulito. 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 Soffio. Soffio. Acqua. Acqua. Punto. Punto. Lode. Lode. Umano. Umano. Leggere. Leggere. Scarpe. Scarpe. Trova. Trova. Programma. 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 Pulito. Pulito. Valle. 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 Forchetta. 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 In giro. In giro. In giro. Cena. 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 Orso. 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 Animale. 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 Mossa. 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 Menzogna. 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 Enorme. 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 Ciotola. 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 Valle. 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 Forchetta. Forchetta. In giro. In giro. terra. Ceno. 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 Animale Animale Mossa Mossa Menzogna Menzogna Enorme Ciotola Ciotola Gesso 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 Viso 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 Vittoria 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 Gamba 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 Zucchero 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 Collo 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Il petto Riso Riso Passo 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 Il petto Il petto Zucchero Zucchero Vecchio Vecchio Collo Collo Il petto Il petto Riso Riso Passo Passo Occhio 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 Capo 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Calcio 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 Orologio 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 Votazione Poliziotto Poliziotto Dente Dito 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 Manzo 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 Occhio Capo Capo Dito del piede Dito del piede Calcio Calcio Orologio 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 Votazione Votazione Poliziotto Poliziotto Dente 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 Dito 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 Dormire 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 Cappello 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 Semmina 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 Tecquino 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 Naso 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 Raccontare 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 Ascolta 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 Dormire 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 Prima Cappello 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 Dopo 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 Tecquino Tecquino Naso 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 Raccontare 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 Ascolta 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 Trigione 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 Sedersi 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 Studia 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 Zio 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 Blu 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 Risposta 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Costoso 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 Arrabbiato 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 Solo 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 Trigione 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 Sedersi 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 Studia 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 Zio Zio Studia Zio Blu Zio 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 il giro costoso arrabbiato solo solo indietro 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 giovane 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 fermare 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 ottenere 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 segreto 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 porta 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 avere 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 serpente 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 pompiere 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 lento lento indietro giovane giovane fermare fermare ottenere ottenere segreto segreto porta porta avere avere serpente serpente pompiere pompiere lento lento piatto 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 gona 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 bella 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 mettere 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 bisogno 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 pepe pepe sognare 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 spazzola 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 madro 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 piatto piatto gonna gonna famiglia famiglia bella bella mettere mettere bisogno bisogno pepe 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 sognare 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 spazzola spazzola magro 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 palcoscenico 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 SIA Provare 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 Raccogliere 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 Arrivo Osso Conservare Conservare Mostrare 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 Malato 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 Prendere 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 Palcoscenico Palcoscenico Zia Zia Provare Provare Raccogliere Raccogliere Arrivo Arrivo Osso Osso Conservare Conservare Mostrare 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 Malato Malato Prendere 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 Conoscere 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 Medico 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 Danza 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 Acquistare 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 Scrivonia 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Vivo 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 Messaggio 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 Mucca Mucca Conoscere Conoscere Medico Medico Danza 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 Acquistare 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 Scrivonia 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 Dietro a Messaggio Messaggio Cravatta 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 Costa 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 Aspro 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 Attraverso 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 Guardia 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 Memoria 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 Viola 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 Sangue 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 Astuce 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 Adesso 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 あと Cravatta Costa Aspro Attraverso Attraverso Guardia Guardia Memoria Memoria Viola Viola Sangue Sangue Astuccio Astuccio Adesso Adesso Patata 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 Amico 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 Brutto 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 parte inferiore aula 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 eroe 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 debole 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 patata patata amico amico sposare sposare brutto brutto alto alto presto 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 parte inferiore parte inferiore aula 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 eroe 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 debole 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 sedia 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 natura adoro c guberi i t guberi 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 cane marmellata dolce dolce giacca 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 autunno autunno presente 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 guarda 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 restare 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 sedia sedia vivere vivere cane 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 marmellata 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 dolce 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 giacca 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 maiale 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 giù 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 tesoro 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 scrivi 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito disegnare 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 capre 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 selvaggio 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 Maiale Maiale Giù Giù Tesoro Tesoro Indossare Indossare Scrivi Scrivi Difficile Difficile Prendere in prestito Prendere in prestito Disegnare Disegnare Capra Selvaggio Capra Selvaggio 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 Vendere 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 Assetato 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 Assente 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 Scusa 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 Coniglio. Povero. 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 Vendere. Vendere. Hanedra. Hanedra. Assetato. Assetato. Assente. Assente. Padre. Padre. Scusa. Scusa. Infornare. Infornare. Speranza. Speranza. Coniglio. Coniglio. Povero. Povero. Nuvoloso. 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 cucinare stomaco pisello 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 formica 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 giallo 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 nipote barbiere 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 pesce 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 taglio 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 nuvoloso nuvoloso cucinare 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 stomaco stomaco ping army pesce pedale fisello pesce piccal pence italian light Giallo Nipote Barbiere Pesce Pesce Taglio Taglio Mangiare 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 Presto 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 Aiuto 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 Uccidere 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 Piccolo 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 Ginocchio Pantaloni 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 Catturare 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 triste amore amore mangiare presto presto aiuto aiuto uccidere piccolo ginocchio ginocchio pantaloni pantaloni catturare catturare triste triste amore amore chiedere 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 perdere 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 dai un'occhiata lieto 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 piede arrendere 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 camminare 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 grande grande giardino giardino mano chiedere chiedere perdere perdere dai un'occhiata dai un'occhiata lieto lieto piede piede rendere rendere camminare camminare grande grande giardino giardino mano mano piace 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 bollire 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 tirare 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 gomito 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 pagare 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 godere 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 pagare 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 Spingere Piace Piace Bollire Bollire Tirare Tirare Aquilone Aquilone Gomito Gomito Nero Nero Pagare Pagare Godere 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 Imparare Imparare Spingere Invitare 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 caccia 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 vedere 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 ponte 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 abbaiare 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 fabbrica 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 grido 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 matita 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 partire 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 righe righello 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 invitare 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 caccia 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 vedere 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 PONTE PONTE ABBAIARE ABBAIARE FABRICA FABRICA GRIDO GRIDO MATITA MATITA PARTIRE PARTIRE RIGHELLO RIGHELLO CALZINI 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 CHIARO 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 GENITURI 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 PENNE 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 CANTARE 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 DELFINO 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 Leone Fortuna Fortuna Male Male Lungo Calzini Chiaro Genitori Pelle Pelle Cantare Cantare Delfino Delfino Leone Leone Fortuna Fortuna Male Male Lungo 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 Palestra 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 Bere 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 Caldo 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 ancora bomba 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 saltare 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 arretrato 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 facile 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 insegnare insegnare palestra palestra bere bere caldo caldo uso uso ancora ancora bomba bomba saltare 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 arretrato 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 gomma gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare romanzo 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 grazie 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 elefante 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 grigio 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 appena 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 paura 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 cavallo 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 sopra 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 crescere crescere gomma per cancellare gomma per cancellare romanzo romanzo grazie grazie elefante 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 paura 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 cavallo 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 sopra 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 tritare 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 Immagine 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 Colpire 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 Amaro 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 Gioia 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 Farbiti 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 Nonna Nonna Rana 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 Tartaruga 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 Immagine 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 Colpire Colpire Amaro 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 Gioia Eccità repentini Colxter Tantaruga Tartaruga Gioia rana tartaruga topo topo lavoro lavoro morire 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 piano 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 pieno dentista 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 gatto gatto marrone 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 libro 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 madre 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 topo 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 lavoro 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 interruttore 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 morire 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 pieno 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 dentista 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 gatto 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 marrone marrone libro madre chiamata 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 ventoso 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 nel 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 spalla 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 coltello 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 abiti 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 bicicletta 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 parimento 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 punto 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 giocare giocare chiamata ventoso ventoso nel nel spalla spalla coltello coltello abiti abiti bicicletta bicicletta pavimento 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 punto punto giocare giocare torre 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 guida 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 fumo fumo freddo freddo maiale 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 esame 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 pollo tenere cibo torre guidare fumo fumo freddo maiale maiale esame destra destra pollo pollo tenere tenere cibo cibo seguire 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 camicia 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 passaggio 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 stivali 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 visita visita colore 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 pensare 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 Aspettare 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 Foresta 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 Fresco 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 Seguire Seguire Camicia Camicia Passaggio Passaggio Stivali Stivali Visita Visita Colore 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 Pensare Pensare Aspettare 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 Foresta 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 Fresco Fresco Affamato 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 Mucca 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 Zangziara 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 Latte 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 bagnato braccio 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 finire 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 pollice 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 asciutto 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 volere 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 affamato affamato bocca bocca zanzara zanzara latte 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 bagnato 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 panzano bracci cosciutto milita palzare Asciutto. Volere. Volere.